La strada corre in mezzo alle montagne, le bellezze naturali sulla strada verso Sarajevo, uno spettacolo della natura. Già c'è, dall'alto, già c'è, Bostia e Regovina, immagini incredibili. Dietro di me la festa continua a Giaice, in Bosnia e Regovina. Le cascate di Giaice. Che bella Giaice, che bella Giaice. Festa, grande festa stasera a Giaice, sabato sera. Bosnia e Regovina. La bellissima moschea di Giaice. La moschea di Giaice. Bosnia e Regovina. Le mura, Giaice, le mura.